Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Ciao ragazzi, siamo il GRAN, siamo tornati con noi in episodio del 181 E niente, questa è la quinta divisione Olè, incredibile E stavolta per essere promosso dovremo fare 16 punti Quindi direi che questa è veramente dura, ma ce la dobbiamo fare Perché finché è dura fa verdura E finché è verde non fa Rosso Quindi avanti così, cerchiamo la partita Olè, vediamo, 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 vediamo Mourinho, Mourinho E Ballotelli Si trovano squadre meno bagliate della sesta Come si chiama quello Vargas Vargas, sei tu Vargas Ragazzi, dai eh, quinta divisione cazzo eh Dai, cominciamo bene Ma chi è il Cicci? Capito? Chi è il Cicci? Ma è che Bale Lampardano? Matic, Matic Cominciamo bene, mi raccomando Sì, sì, tranquillo Dai cazzo, dai Sì, bello, subbiato un gol Olè Che cosa? È bello sto cambio di... Che è? Cioè, il fallo di... Di quando è un battuto Ora Royce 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 Guardami, guardami Mirandowski Ah, scusa Posso così Posso così perché è decriso Sì, non è vero Non è vero Ti badami un po' prima Eh, lo so perché stavo... Volevo Anna Grois Io to stavi idee, capito? Bella, palla per nessuno Bene Però, va bene così Perché ci sta Ramos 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 Caccio un faccia Oh, tiraci Booo Che cazzo ha preso? Vaffanculo No, dai la banderina di merda Continua, continua Non è un mezzo Continua, Umbels Incredibile È ancora la palla per Gozze Non capisco perché me l'hai data alta Gozze E rigore E rigore Strattone un altro po' A pezzo de merda A pezzo de Balotelli Non è Balotelli È uguale Ma, ma tu sa qua Quando ti gioca in squadra Vedi che hai diverso da Balotelli Do tiro Ma, non mi dico un cazzo Io tiro a destra, eh Tirando cazzo le palla Regà, do tiro Ditemmo voi Come dici? Destra Mi sento molto tutto a noi per Tonio No, cazzo But thank you Eeeh Non ho rimediato Cioè, non ho rimedi niente Cioè, se è spostato a destra Tirato a destra Eh, ma di solito fanno così a posta E fatti tirare dell'acqua Eh, ma sentite tutto all'angolo dell'acqua Non ci arrivano qualcosissimi se buttano Va bene così, dai Oh, oh, oh Oh, oh, oh Corala, ma Eeeh Noia Noia Incredibile Eccezionale Sciabolata morbida Oh, Mels Oh, dove ti andavi? Ma, dove sei dislessico? Ma che cazzo? Aubameyang Guarda che c'è Aubameyang Aubameyang Eh, qui te stava tagliando Ancora, Aubameyang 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 Porca d'ora Con l'altro, è inutile che te l'ho dato dietro Stai tranquillo Perché mi ha detto Aubameyang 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 Putato Oh, oh, ancora un Aubameyang Tutto facile fino alla Faccio sempre tutto facile fino alla Poi me sbaglio Lo so, sempre l'ultimo di sbaglio Incredibile ancora Aubameyang Guarda me, sto dietro al pallone, sto dietro al pallone Vai, vai, vai in mezzo Santore Stai dietro al pallone che te la passa a fa' là Te la passa lunga tanto Bella Bella Sla Non ne sbaglio uno Troppo forte, regà Le andò che è troppo forte Dovete comprare appena È troppo, troppo forte Ce lo dico io tanto BAM Credibilità Va bene così Dai, dai, dai Fuori tempo massimo Ma tu ti avrei avuto il te caldo, dai Ma tu ti avrai avuto il te caldo, vai Ma tu ti avrai avuto il te caldo, vai Ma tu è molto molto poco caldo Leva te Ovidi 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 ora Ovidi Ramos Ovidi Ramos Ovidi Ramos Ovidi Ramos Che se lo caga Non farà mai un gol questo, è inutile Di nuovo Te porco Cazzo Ma c'è lui C'è Umels C'è Umels che fa prendere il gol Incredibile Festeggia Balamelli Questo come sta a passagere veleno Ma che ti stai a passagere Ma che ti stai a passagere una cazzata Ma ho fatto una ripetata Basta Porco Non fa più un cazzo Porco cane Oh Porco cane Il veleno E' ballo del mio Marione Cioè questo è rimasto fermo E' rimanendo E' rimanendo E' rimanendo Sei rotto Mettirato Non so se hai visto Per te Stava così Ah Ginocchio I ginocchi Piccala Sì Ma va Ma donna Ma bello io Ciao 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 Vedi un sigillo alla partita Robert De Nio Neutro Robert No Ditti Tu Vai con calma E finisce qui La lascia cadere Incredibile Prima partita Della quinta divisione Vinta Dai Stiamo andando bene Stiamo andando bene E comunque retrocederemo Perché Eccoci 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 Noi ci vediamo domani Con il portiere che passa in mezzo dal palo Ci vediamo domani Bella Bella